Una storia lunga 70 anni, quelli compiuti quest'anno dagli scout di Cittadella che per due giorni hanno festeggiato coinvolgendo l'intera città. Sotto le mura sono state piantate le tende, i giardini pubblici che hanno ospitato la celebrazione religiosa sono stati dedicati al fondatore dello scoutismo Baden Powell e poi impadronato più decimo una mostra fotografica che ha ripercorso la storia della jesci locale che dalle coccinelle ai lupetti fino ai capi conta oggi all'incirca 500 associati. Una festa che ha coinvolto anche il gruppo scout Galliera Tombolo, nato proprio da una costola di Cittadella. Alla manifestazione, che ha visto anche la presenza degli amministratori di cittadini, un particolare riconoscimento è stato attributato a Giuseppe Bepi Stregliotto con una targa che ricorda il suo ininterrotto impegno scout cominciato nel 1947.